Quarta corsa, premio Larsen Per, una prova per 4 anni, non vincitori di 7.500 euro in carriera. C'è un favorito netto in Dep dell'Olmo, numero 6 dello schieramento, Lorenzo Besana, reduce da 3 vittorie consecutive. Autostart che inizia a muoversi all'1 Daphne Carmine Piscoglio, 2 da Granit Dipa Salvatore Valentino, 3 Divine Matley Battista Congiu, 4 Drive Jet Natale Cintura, 5 Don't Worry Be Happy Antonio Greppi, 6 Dep dell'Olmo Lorenzo Besana, in seconda fila 7 Diamond Orso Maurizio Cheli, 8 Dublino Tab Gianni Targhetta. Autostart che inizia a raccogliere i concorrenti lungo la curva di sinistra, parecchio ardente Diamond Orso in seconda fila, si deve mettere dietro a Daphne, la quale attende l'ultimo istante per andare a rete. Si ritrae Dep dell'Olmo dal 6, non interessato al lancio iniziale. E si parte con Divine Matley che va in lotta con Daphne. Prova a passare, Daphne che però mantiene mezza figura avanti all'avversario e rientra all'imbocco della prima curva. Così Daphne al comando nei confronti di Divine Matley che non trova posto allo steccato per l'inserimento di Da Granit Dipa. Rimane per il momento in terza ruota Drive Jet in attesa di capire cosa succede davanti. Si ritrae poi Natale Cintura, la terza posizione allo steccato però la trova Divine Matley, resta così di fuori Drive Jet che a breve però avrà una schiena perché sta arrivando Dep dell'Olmo che ha mosso all'ultima posizione, 15 per il lancio. Numero 7 Diamond Horse squalificato. 400 metri di corsa. Numero 5 Don't Worry Be Happy squalificato. Un paio di squalifiche per Diamond Horse e Don't Worry Be Happy dopo 400 metri. C'è la rottura in coda anche di Dublino Tab, i 600 metri se ne vanno in 46,4. Con numero Daphne al comando. 8 Dublino Tab squalificato. Seconda posizione da Granit Dipa di fuori Dep dell'Olmo. Poi Divine Matley con accanto Drive Jet, sono rimasti in 5 quando manca metà gara. 1, 1 e 2 per gli 800 metri. Con Daphne che continua a guidare, Dep dell'Olmo di fuori, allo steccato da Granit Dipa avanti a Divine Matley, quindi Drive Jet. Si completa il primo chilometro che Daphne passa in 1,16 e 3. Prosegue con quella lunghezza di margine, Dep dell'Olmo che prova a farsi più minaccioso ora a 500 metri dalla conclusione, cerca di coprire completamente Daphne, quale prova a ribattere allo steccato, i due completamente apparigliati a 400 dalla conclusione, 14,7 di là. Daphne che con l'ausilio della curva si mantiene in vantaggio, Dep dell'Olmo che continua ad attaccare, poi da Granit Dipa e Drive Jet siamo a 200 metri dalla conclusione, Daphne che prova a vendere cara la pelle, Dep dell'Olmo che insiste, da Granit Dipa che viene in mezzo alla pista a fare lo spunto, insiste Dep dell'Olmo all'attacco di Daphne, tende a passare, prova ad intervenire da Granit Dipa, ma Dep dell'Olmo serve il poker consecutivo e vince su Daphne che è seconda, al terzo posto da Granit Dipa. 1,14,9, ancora una volta non un compito semplicissimo perché se la deve far di fuori, ma vince ancora Dep dell'Olmo, Lorenzo Besana per Gaetano Carro al training, i colori del signor Matteo Grimaldi, percorso esterno vincente del figlio di Nadal Sheba che a 150 metri dal palo passa nei confronti di Daphne e si mantiene in evidenza sul finish di Da Granit Dipa. In numeri, l'ordine d'arrivo della quarta corsa dall'Arcoveggio è 6-1-2.